Alessio Coppola, presidente della Consulta Provinciale degli Studenti, legge Italia di Giuseppe Ungaretti. Sono un poeta, un grido unanime, sono un grumo di sogni, sono un frutto di innumerevoli contrasti di innesti, maturato in una serra. Ma il tuo popolo è portato dalla stessa terra che mi porta Italia. E in questa uniforme di tuo soldato mi riposo, come fosse la culla di mio padre.